A Casalecchio, shop il Gran Reno, We're Sixties! Per il ventitresimo anniversario, un tuffo musicale nei favolosi anni Sessanta! Sabato 26 novembre, Franz Campi e gli artisti di Tieni il Palco in tributo a Fred Buscaglione! Domenica 27, un sogno chiamato California, con i mitici Dick Dick! Conduce Claudio Lippi! Vi aspettiamo!